5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 40, destra e sinistra, 3, 50, sinistra, 4, 30, destra, 3, chiude 2, 3, chiude 2, 30, anticipa, sinistra, 4, 50, sinistra, 5, tieni, 20, destra, 5, tieni, 10, tornante, sinistro. 50, in fila, destra, 4, 60, sinistra, 4, 20, tornante, destro, stretto, poi 40, ritarda, sinistra, 4, chiude, in fila, 50, destra, 5, lunga, lunga, 60, tornante, sinistro. 50, tornante, destro, sinistra, 5, lunga, lunga, vai, 80, al rail, tornantone, sinistro, pinte, dopo. 70, sinistra, 5, 60, al cartello, tornante, destro, occhio all'abannamento. Sinistra, 5, 40, destra, 5, 30, tornante, sinistro. L'acenno, destro, 100, e al cartello, tornante, destro. 10, sinistra, 5, vai, 100, alla legna, destra, 5, chiude, per tornantone, sinistro. In destra, 5, 50, alla bettulla, c'è la destra, 30, al cartello, sinistra, 5, tornante, destro, veloce. 60, e al cartello, sinistra, 5, 50, al palo, sinistra, 5, 40, e continua, sinistra, 5, tieni, 50, destra, 4, chiude, 3, attenzione. 70, alla palanga, sinistra, 5, in fila, 60, sinistra, 5, 50, all'arancio, attenzione, sinistra, 5, chiude, 50, al re, destra, 4, chiude, 3, attenzione, sconnessa. Sinistra, 4, in fila, 20, destra, 5, 50, destra, 5, e anticipa, sinistra, 4, in fila, sale, 50, destra, 5, anticipa, sinistra, 3, occhio, 20, destra, 5, 20, chiude, 4, 3, due, tieni, 20. No, taglia, sinistra, 3, lunga, gira, apre, per destra, 5, 50, al re, sinistra, 4, 30, attenzione, destra, 3, chiude, dopo, gira, lascia, 30, sinistra, 4, 70, e al cartello, credici, destra, 5, scende, 80, sinistra, e tornante, destro, sforco. Sinistra, 5, 50, sinistra, 2, lunga, gira, 20, sinistra, 5, destra, 5, 20, e ritarda, destra, 3, lunga, dopo, lo specchio, chiude, 2, tieni, 50, destra, 4, tieni, occhio, 60, sinistra, 5, 50, attenzione, inversione, sinistra, no. 40, sinistra, 5, 20, destra, 5, 100, al cartello, sinistra, 5, piena, 60, sinistra, chiude, tornante, destro, sforco. 10, sinistra, 5, destra, 5, vai, 50, loro, sinistra, 5, 50, attenzione, sinistra, 4, tieni, per destra, 5, no, 40, e alla pianta, sinistra, 4, 50, destra, 5, lunga, alla fine, palanga, chiude, 3, tieni, ritornante, sinistro, largo. 70, sinistra, 4, per destra, 5, vai, 20, sinistra, 5, 80, alla scala, accendo, sinistro, 70, al muro, destra, 5, tieni, occhio, 40, sinistra, 5, 50, array, sinistra, 4, 20, tornante, destro. 60, destra, 5, sinistra, 5, vai, 50, sinistra, 5, 60, e tornante, sinistro, secco. 40, al cartello, destra, 5, lunga, vai, 80, e molta attenzione, alla palanga, sinistra, 4, 25, tornante, destro. 80, al cartello, sinistra, 5, 50, array, sinistra, 5, 50, alla palanga, destra, 5, piedi, 20, tornante, sinistro, secco. 40, destra, 5, 50, al palo, tornante, destro. 40, 20, sinistra, 5, vai, 50, destra, 5, 60, 5, 5.